someone help. Bonjour, sono la dottoressa Sophie Ott, aiuto le persone a riconnettersi al proprio potenziale di benessere e di salute. In questo seminario Obiettivo Peso Forma ho messo il focus sul peso forma. Perché questo tema? Allora, prima perché vedo che è una fonte di malessere il sovrappeso, vedo delle persone che si maltrattano, che sia fisicamente che sia emozionalmente, per riuscire a dimagrire con delle diete drastiche e non rispettando tanto la loro gioia di vivere, senza rispettare la loro vita sociale, e tutto questo per un risultato spesso effemero. Un'altra ragione per la quale ho fatto il focus su questo tema del sovrappeso è che sono coinvolta personalmente perché nel 98 ho fatto un seminario di questo tipo in Francia e in seguito a questo seminario mi sono sbarazzata di 20 kg più o meno in un anno senza fare dieta, e dopo, andando avanti a lavorare sui programmi, sulle ragioni per le quali potevo essere in sovrappeso, mi sono sbarazzata di altri 10 kg. Tutto questo in totale rispetto della mia identità, in totale rispetto della mia salute, della mia gioia di vivere e in naturalezza, completamente in modo naturale. Dunque mi fa piacere poter condividere questa strada con le persone. Donc in questo seminario ho radunato tutto quello che ha funzionato per me, per i miei pazienti e per i partecipanti ai miei seminari, per dimagrire in modo naturale e spontaneo. Nel voler dimagrire usciamo dal combattimento contro il nostro corpo, perché quello che succede molto spesso è che abbiamo una parte di noi che ha voglia di dimagrire, ovviamente il nostro mentale, la nostra volontà, però ci ritroviamo a combattere contro il nostro corpo che fa resistenza a questo dimagrimento. Donc abbiamo questo combattimento fra queste due parti qua, che fa che è grazie a una volontà enorme che dimagriamo con una grande fatica, riusciamo a calare di qualche chili, a volte tanti chili, ma dal momento in cui la volontà si allenta, è il corpo che riprende il sopravvento e riprendiamo tutti i chili persi. Donc l'obiettivo è di uscire da questo combattimento e di mettere in accordo il nostro corpo e la nostra volontà. Perché se il nostro corpo vuole essere in sovrappeso per una questione di protezione, di sopravvivenza, comunque vedremo tutto l'elenco nel seminario, e la nostra volontà vuole essere snella ma per una questione estetica, un po' di salute anche, non ha il peso la nostra volontà per vincere sul nostro corpo. Tutto il mio approccio è basato su un concetto base che è la competenza del corpo, anche nella malattia, ma in questo caso anche nel sovrappeso. L'idea è che per il corpo è una soluzione essere in sovrappeso. Il corpo ha la competenza di regolare il proprio metabolismo, di regolare il proprio peso. Dunque, se è in sovrappeso vuol dire che per lui è una soluzione perfetta. Tutto questo seminario è basato su sciogliere tutte le buone ragioni per le quali è utile essere in sovrappeso, secondo il nostro corpo. Perché questo seminario in 2 giorni piuttosto che delle sedute individuali? Allora, prima, per chi ha già partecipato a dei seminari, c'è proprio un effetto energia di gruppo che sostiene il lavoro che facciamo. E la seconda è che in un full immersion così di 2 giorni attingiamo a un grosso potenziale di trasformazione. Un'altra ragione è che quello che faremo come lavoro è l'equivalente di più di 10 sedute individuali. Dunque, che sia dà l'opportunità alle persone che vengono da lontano, che non possono venire in sedute individuali, di fare questo lavoro qua, sia è veramente conveniente a livello economico, anche perché c'è una promozione perché si iscrive in anticipo che rende questo seminario assolutamente accessibile e più conveniente che di fare più di 10 sedute. Allora, so che la nostra mente è abitudinaria e ha tendenza a voler tenerci nella nostra zona di comfort. Non ci stiamo tanto bene in questa zona di comfort, brontoliamo, ufficialmente vogliamo il cambiamento, però in questa zona di comfort abbiamo le nostre sicurezze. Dunque, appena abbiamo l'idea di un cambiamento, c'è la nostra mente che tira fuori tutti i suoi argomenti per resistere a questo cambiamento.
Argomenti tipo non ho tempo, è troppo tardi, avevo già previsto qualcosa, è troppo caro, è troppo lontano, ma comunque non funziona. La nostra mente è molto creativa per impedirci i cambiamenti. Dunque, quello che mi viene da dire è che se c'è una piccola parte di te che è tentata, ascoltala e vieni. Ti aspetto.